Non pensavo di trovare un amico come Bruno nella vita Né che l'amicizia fosse un luogo dove metti le tue radici E che resta ad aspettarti Ciao Bruno Ciao Pietro Negli ultimi dieci anni Come mio padre non ci ho mai parlato Lo so, mi parlava di me Quando tuo papà l'ha vista Ha voluto costruire la casa qua Ha chiesto a me di costruirla L'unica cosa che mi serve è il manovare Sarebbe stato contento di quello che stai facendo, Sì La mia vita è la tua Sarebbe stato accaduto La mia vita è la tua La mia vita è la tua Ma tu sei un luogo In the endless night when it's done Volevo trasformarmi, evolvere, partire Guarda che c'è un mondo fuori da qui Non preoccuparti per me Non preoccuparti per me